come sei entrato in contatto con questo mondo, Enrico? Dunque, sono entrato in contatto con questo mondo all'età di 13 anni, ero in vacanza con un amico, era una delle prime esperienze di vacanza al di fuori da quelle che potevano essere state quelle fatte fino a quel momento con la famiglia. E in un momento di ritrovo con altri ragazzi mi è stato proposto, e per via della mia curiosità e della voglia di conoscere ho accettato, e anche con abbastanza leggerezza, diciamo, perché in quel momento lì la mia curiosità era più grande, tra virgolette, della paura, o comunque di non sapere a cosa stavo andando incontro veramente a quel momento. Certo, e che cosa cercavi attraverso queste esperienze? E poi in realtà, Enrico, che cosa hai trovato? Allora, cosa cercavo? Inizialmente solo divertimento, successivamente evasione dalla quotidianità, da un concetto di normalità, se così vogliamo chiamarlo, che stavo vivendo in quel momento. E cosa invece ho trovato? In realtà ho trovato tutte le mie debolezze, ho trovato il disagio, ho trovato il vuoto, mi sono ritrovato da solo, e anche un po' senza accorgermene, perché comunque succede magari tutto quanto in maniera abbastanza lenta, però proprio non te ne accorgi. E quando hai capito che la frase "smetto quando voglio" non avrebbe più funzionato per te? Nel momento in cui parliamo di dipendenza, la frase "smetto quando voglio" è un'utopia, è una grandissima bugia, è un'opera di presunzione che abbiamo nei confronti di noi stessi, sopravvalutiamo la nostra forza di volontà, che in realtà ci togliamo piano a piano ogni volta che decidiamo di fare qualcosa che sappiamo dentro di noi essere sbagliata. E Enrico, che tipo di percorso hai intrapreso per uscire da questa situazione? Fortunatamente i miei genitori sono venuti a contatto con il mondo di questa comunità. Mi è stato proposto, io inizialmente ho rifiutato, perché io non vedevo neanche un problema, la mia vita mi sembrava, per quanto potesse essere incasinata e complicata in quel momento, mi sembrava una cosa veramente grande, proprio perché sottovalutavo il problema che avevo tra le mani in quel momento. E per fortuna ho deciso successivamente di mia spontanea volontà, una volta che mi sono reso conto delle difficoltà che stavo vivendo e che da solo o con i mezzi che potevo avere a portata di mano non sarebbero stati sufficienti per risolvere il problema. E che consiglio daresti a chi dovesse trovarsi in una situazione simile a quella che hai vissuto allora? Sicuramente di farsi aiutare, di accettare l'aiuto, di non vergognarsi, di non sottovalutare il problema, perché spesso si tende a minimizzare. Sai, solitamente è difficile che una persona si renda conto di essere un tossicodipendente nel momento in cui magari non si buca o non fa uso di sostanze pesanti, se così si possono chiamare. Anche perché penso che dal momento in cui qualcosa vada ad invalidare la tua vita, non esiste distinzione tra leggero o pesante. Enrico, oggi come ti senti? Se dovessi descriverti con 3 parole o con 3 aggettivi, quali sceglieresti? Allora, come mi sento? Penso di sentirmi come tanti altri ragazzi della mia età, tanti ragazzi di 23 anni. Siamo in un momento in cui
la tua vita inizia a prendere forma, o almeno fai di tutto per far sì di intraprendere una via. Quindi è un momento un po' vago, del tipo ci provo ma non so bene dove sto andando. E se dovessi darti 3 parole chiave, penso che userei rivincita, sopravvissuto e serenità. Ottimo. E proprio perché adesso ti trovi in questa condizione di serenità e anche alla luce di quello che hai passato, c'è qualcuno a cui ti senti di dover dire grazie? Assolutamente sì, innanzitutto grazie a me stesso, perché quello che ho fatto l'ho fatto io. Successivamente un grazie al posto che mi ha accolto, che mi ha aiutato, che mi ha supportato e mi ha supportato, perché senza di loro non ce l'avrei mai fatta. Un grandissimo grazie va alla mia famiglia, che è stata fondamentale per portare a termine questo percorso. Mio papà, mia mamma, i miei fratelli, Caterina e Riccardo, sono stati d'esempio nel riuscire a portare a termine un percorso, nel riuscire a portare a termine qualcosa di iniziato. E per ultimi, ma non per importanza, vorrei ringraziare tanti miei amici, che io considero dei fratelli, dal momento che li conosco da tutta la vita. Abbiamo fatto tutte quante le esperienze insieme, abbiamo sbagliato insieme, abbiamo pianto insieme, siamo cresciuti insieme. E quindi niente, queste sono le persone a cui sento di dover un grande grazie. Grazie, noi ringraziamo te Enrico per questa bella testimonianza. Grazie a voi, è stato un piacere.